con Marco Candido, capitano del Funus al termine della partita persa con la Pisana. Sulla partita siete stati bravissimi a lottare fino a metà del primo tempo, quando eravate sul 2-2, il risultato che comunque non vi qualificava, poi avete quasi smesso di giocare, sembrava come se nel momento in cui doveste voi fare la partita ne siete usciti. Sì, intanto inizio per fare complimenti alla Pisana, che è una squadra comunque forte e gioca bene. Noi siamo partiti un po' contratti, forse proprio per il fatto di fare il risultato a tutti i costi, vincendo, e siamo andati sotto. L'abbiamo recuperata molto bene, siamo stati in partita fino all'ultimo, poi forse un po' di frenesia nel segnare immediatamente. Secondo me sul 2-2 chi segnava prima avrebbe vinto la partita. Hanno segnato loro, comunque loro hanno Cesaro che è forte, e Roberto in mezzo al campo pure è un bel giocatore, quindi chi segnava prima avrebbe vinto. Hanno segnato loro, bravi loro, hanno anche meritato comunque la Serie A, perché chi fa 16 vittorie e un pareggio e una sconfitta merita la Serie A comunque, a prescindere da tutto. Senti, Serie A di quest'anno è un passo dalla Serie A, l'anno prossimo vi rivedremo lottare per questo obiettivo? Sicuramente, noi penso che se non c'era la Pisana gli eravamo passati secondo me. Quindi noi intanto ci buttiamo sulla Coppa Promozione provando a vincere, sappiamo che c'è la Pisana stessa, squadre preparate, noi proviamo a vincere la Coppa Promozione e poi l'anno prossimo il nostro obiettivo sarà la Serie A a tutti i costi.